tutto pronto si aprono le gabbie partiti i cavalli della quinta corsa dall'interno fa partenza subito mammaela con il suo esterno swiss ancora più all'esterno la partenza buona quella di bold show in quarta posizione troviamo triusco a precedere do your best poi ancora mobile rose dietro a questi me what uno dei più attesi franchetto king of luxor con il gruppo che è chiuso anche da brigand doder con più avanti anche sun casing con la giubba celeste alle loro spalle c'è l'altra giubba di scura che è quella di do your best la prima parte di gara è scivolata via con bold show in vantaggio nei confronti di swiss terza posizione all'interno per la favorita mammaela in quarta c'è triusco in quinta mobile rose poi ancora l'ospite croata anfi a precedere do your best king of luxor franchetto san nazaro sun casing e tutto il resto del gruppo siamo già all'ingresso indirittura d'arrivo con bold show in vantaggio subito accompagnato mammaela che lo tallona da vicino un mobile rose che tenta la rincorsa all'interno c'è anche anfi poi più all'esterno di tutti troviamo anche lo stesso swiss me what che si prepara con gli utili 400 metri per correre con mammaela ancora in vantaggio attaccato all'esterno da bold show che ancora in quota ci prova però nella rincorsa me what all'interno c'è anche triusco con gli ultimi 200 metri ancora in vantaggio la stessa mammaela attaccato all'esterno da bold show me what che si mette sulle gambe con mammaela che è sfuggita via dai serrate e dello stesso me what mammaela che viene a concludere facile vincitrice nei confronti me what per il terzo posto bold show vince dunque numero 7 dello schieramento riccardo jacopini in sella il training è quello di antonio di dio i colori di tiziana di dio 7 al primo posto da favorita 2 nei confronti del contro favorito me what 8 al secondo posto per il terzo numero 2 bold show quindi numericamente 7 8 2 l'ordinario arrivo numerico ufficioso ma probabile della quinta corsa da capanelle con la vittoria lo ricordiamo per mammaela che conquista così la vittoria numero 15 in 57 corse disputate da capanelle per la quinta tutto grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti